I canilesi! Poi c'è la redsa, Dani! E' veramente eh! Questo rischi bot a questo punto, questi compagni qua! Lo dicevi prima che... che questa ce l'aveva una... ahi, senti dentro? Aia, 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 aia! C'è una madonna! E' umanamente possibile! E' risonato tutti quegli schiaffi, c'era! E' risonato tutti quegli schiaffi, c'era! Dami la nella! Annemelo, dammi la nella! Ma di sorella frizia! Anima di sorella frizione! 72 milani! E' piango! Ho sbagliato a prendermi la console! Ma se può buonare con il sorello? Leano! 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 C'è fuori! Non mi ha capito! Se non abbastanza... E l'ho capito Zofia Zofia sfonda No mi hai rotto il drone Zofia sfida Uxio sfida Zofia sfida D Americano D Americano Zofia sfida Zofia sfida Zofia sfida Grazie.